amici del canale, anche oggi pronti per una nuova avventura. Oggi una cosa che non ho ancora fatto, anche se ho segnalato nel mio canale, ferrate. Infatti oggi ci troviamo a Mori, in provincia di Trento, e voglio andare a fare la ferrata Marangoni. Non è la prima volta che la faccio, l'ho già fatta un paio di volte, è molto bella, molto esposta, segnata come moderatamente difficile ma fattibile, visto che l'ho già fatta un paio di volte e penso di rifarla anche stavolta. Noi adesso abbiamo parcheggiato qui in centro a Mori e dobbiamo iniziare a camminare fino a che non arriviamo a quella chiesetta là sotto. Dopo di vicino parte l'attacco della ferrata. Ok, iniziamo ragazzi, ciao ciao! Eccoci arrivati all'attacco della ferrata. Qui ci vogliono le gambe lunghe ragazzi, la mia compagna in questo punto l'aiuto sempre. L'inizio delle ferrate di solito è il più impegnativo, proprio per farti capire di che pasta sei fatto, se è il caso di farla oppure no.
abbiamo passato un altro pezzo di ferrata. Bella esposta, tutto bene, dai, forza che ce la facciamo, ragazzi. Amici del canale, missione compiuta anche stavolta. Riusciremo a portare a casa lo zaino anche stavolta. Ferrata Maranconi fatta. Eccoci, sono arrivato alla panchina. Adesso, come al solito, mi mangerei un panino, bevo qualcosa, il grappino, il mio solito sigaro, il momento di relax, e dopo, come al solito, tornerò indietro. Poi l'ultimo pezzo qua è da tenere d'occhio, non arrivare qui sfiniti, perché è un po' in fuori l'ultimo pezzo a salire e sulle braccia tira, quindi conviene riposarsi un attimo piuttosto e poi ripartire. L'avevo già fatto un paio di volte, ma comunque dai, ha sempre il suo impegno farla. Dai, adesso mi fermo, mi rilascio un attimo come al solito. Ciao ciao, ci vediamo giù alla macchina. Ciao. Amici del canale, eccoci ritornati al punto di partenza. 3 ore e 20 e siamo tornati qua. Il giro è stato molto bello, poi la giornata bellissima, guardate che spettacolo di giornata. Era tanto che non facevo una ferrata, è sempre adrenalinico, dai. Ecco, questa qui non la consiglio per tutti. Diciamo, se siete alle prime armi, io farei una ferrata un po' più leggera, anche perché è veramente molto esposta. Comunque il giro è stato molto bello, spero vi sia piaciuto, anche se è la prima volta che metto una ferrata. Magari mettetemi nei commenti se vi è piaciuto e se ne volete che ne posto delle altre, sarà un piacere per me farlo, oppure se avete delle delucidazioni da chiedere e vedrò di rispondervi. Comunque, se vi è piaciuto il video, mi raccomando, come sempre mettete un like, un pollice all'insù, e se volete altri video come questi iscrivetevi al canale in modo da rimanere aggiornato sempre sui miei prossimi percorsi. Buona montagna a tutti, ciao Domenico.